intanto ultimamente non ci sei mai, quando ci sei sei distratto e soprattutto insieme non è più come prima Sonia ma vaffanculo va resta di cazzo mi tagli la strada e manco di fermi io non ero in discoteca con te, io stavo facendo il mio lavoro mentre tu facevi il fighetto per stare male Amore!